essere un libro aperto per persone che sanno leggervi. Ok, va bene, mi piace questa cosa. Io da, guarda, sono sempre stata convinta che ci sono persone che ti sanno leggere così bene, invece guarda, stendiamo un velo pietoso, però sono felice di essere riuscita ad esorcizzare il nome Francesco finalmente, guarda. Bene, vai. Grazie al signor Brodolini. Sono fiera di te, e sei stupenda, meravigliosa. No, ma te sei stupenda. Leccaculaggine. Leccaculaggine! No, lo devo dire. E soprattutto è una persona che condivide, che sa condividere il proprio successo con gli altri, come ti ho già detto. Sì. E questa è una dimostrazione che si può lavorare in gruppo, volersi bene e soprattutto stimarsi. No, mi piace questa cosa, assolutamente. Io lo sai che per me la condivisione è al primo posto, guarda, infatti è anche terminata la musica perché volevo far finire questo concetto. Quindi Vale, grazie, te sei splendida, quindi dai, mandiamo insieme questa canzone, tu rimani in linea con me, poi dopo mandiamo i saluti finali. Ok. Ok, quindi ragazzi, adesso io vi lascio a Gatto Panceri con Un libro aperto. Mi hai visto prendere a calci la strada, tirare pugni alla porta di casa e poi abbracciarti teneramente, ridere di tutto e piangere per niente. Mi hai visto addormentarmi sul petto come un bambino da mettere a letto, mi hai coperto e mai visto. Perduto il senno ritornare in me, perduto il sonno poi svegliare te e raccontarti tutto quel che mi è successo. E farlo stupido con allegria, tenere su tutta la compagnia e poi rinchiudermi con apatia in me stesso. Quante volte m'hai visto con la pazienza dei tuoi occhi, mi hai visto crescere mordendo la gabbia e costruire castelli di sabbia, finire in certi silenzi strani, sentito urlare anche con le stesse mani che sanno fare, le note dolci vanno a toccare nel tuo cuore. Esisto, nessuno m'ha visto, perduto il senno ritornare in me, perduto il sonno poi svegliare te, lasciarsi andare, fare sogni fino al giorno e dare tutto per la mia idea, sfidare il tempo dalla mia trincea, spaventoso vuoto intorno. E quante volte a terra tu m'hai visto soffrire come un povero Cristo, avere sempre meno del giusto e qualche volta nemmeno un posto. Hai visto pieno d'entusiasmo il viso, oppure al buio col fiato sospeso, tremare forte come un animale preso.
e lo so che m'hai visto, anche quando ero nascosto in me, perché i tuoi occhi intensi sanno leggermi i sensi, e solo agli occhi tuoi mi sono scoperto come un libro aperto. Io mi sono scoperto. E ho mostrato tutto a te. Quindi Vale, come vedete, ho fatto anche un super regalone con questa canzone. Bellissimo, grazie. E io però ne ho una per te in chiusura, che è un augurio per settimana prossima. Ok. Però te lo dico dopo. Quindi, allora, noi ci vediamo, lo possiamo dire, finalmente a Roma. E secondo me in questo periodo Radio Plastica avrà un sacco di novità, ma proprio tante. E noi siamo contenti. E noi siamo contenti, quindi di queste novità ne parleremo dopo. Invece, cosa importantissima, allora, tu vuoi dire ancora qualcosa, Vale? Anche perché tu mi hai appena proposto una cosa mentre non eravamo in onda, che io accetto, sia quella di fare un articolo su questa puntata, una sorta di diario come avevamo fatto per Sanremo. Certo. E quindi assolutamente sì, lo faccio molto volentieri. E anzi, se mi vuoi dare una mano, potrebbe essere un articolo a quattro mani. Va bene. Io te lo mando e mi dici quello che c'è da correggere, cos'è, lo diamo a Mauriziano. Poi che dici? Per me va benissimo, anche perché questa puntata merita, sì, tra virgolette, una nostra dedica. No, assolutamente. Io ti ringrazio, anzi, per aver contattato te, Francesco, per tutto quello che fai per la radio, perché veramente sei un amore. No, faccio semplicemente una cosa che mi piace. Guarda, veramente, veramente grazie Vale, perché ti voglio un bene immenso, io lo sai. No, no, grazie a te, grazie a voi e basta, grazie a Francesco in particolar modo oggi. E non vedo l'ora che arrivi il prossimo mese, perché ci sarà anche un'altra mia grande soddisfazione. Ah, assolutamente, assolutamente. Quindi, ma non svegliamo niente, non svegliamo niente, Vale. Basta, basta così. Basta, basta. Allora, ascolta una cosa. Io mi butto. Io volevo, anzi, stoppiamo la base e mettiamo quella di sottofondo, che è la sigla di Ma chi te l'ha chiesto, che è Born This Way di Lady Gaga. Io amo sempre di più Lady Gaga e nella prossima vita voglio rinascere Lady Gaga. Io mando un saluto a tutti i radioascoltatori, ai nostri ospiti, a Francesco, a Simonetta. E mi raccomando, seguite la radio, perché settimana prossima saremo a Roma e secondo me verrà una puntata divertentissima. Quindi Vale, che dici? Iniziamo a preparare le valigie. Ma a proposito di valigie, dove sono i nostri trolley? Guarda, questo è una cosa che chiariremo presto con il nostro direttore artistico, perché dovrà parlare con i piani alti. Esatto, noi vogliamo il trolley, va bene? Noi vogliamo le valigie. Se no, noi ci buttiamo! Debut delle valigie. Il debut. Allora Vale, io direi che siamo arrivati alla fine di questa puntata, sono le 7:05, è stata una puntata fighissima e adesso io voglio lasciarvi con una canzone che io amo immensamente e che la dedico anche a te, perché finalmente io settimana prossima torno in quella che per me è casa. La tua casa. La mia casa del cuore, che è Roma, torno dai miei amici, torno, sono troppo contenta. E quindi io la dedico anche a te, io vi lascio a Lando Fiorini e alla sua Roma, non fa la stupida stasera. Noi ci sentiamo sabato prossimo! Ciao a tutti! Ciao a tutti! Mua. Mua. Roma, ci siamo. Aiutami tu. Io non ti dico niente, Roma. Ma stasera c'ho bisogno di te. E tu quando vuoi, ste cose le combini bene. Roma non fa la stupida.
vita stasera. Dammi una mano a fai di sì. Scegli tutte le stelle più brillarelle che c'hai, e un friccico di luna tutta per noi. Fai e senti che quasi primavera. Manna li meglio grilli per fa cri cri. Prestemi reponentino, più malandrino che c'hai. Roma, regge maremmoccolo stasera. Le stelle più brillarelle che c'hai, e un friccico di luna tutta per noi. Fai e senti che quasi primavera. Mannali meglio grilli e fa cri cri. Temere ponentino, più malandrino che c'hai. Roma, regge maremmoccolo stasera. Roma, non fa la stupida stasera.